Mi chiamo Michele e tu corri. L'altra volta che ladra. Oh, mi sono proprio straccata. Si, si sta giusto. Cattare! Ha rimanuto maretta. Buona stata la pascata e ti ha una fama. Molto ci erano depresse, Oia. Io ancora dovevo cucinare? Io non dovevo resta di cosa. Non ti mettermi a proteggere. Ma il campanone non lo sentite a rendere qua? Non lo sentite per cosa? Io so che la sigla è andata da una pizza. Tu ancora devi fare la fuga e mettere la pigna. E quando si mangia? Oh, una ruotante. Io ho domandato che voglio curare. E mi sono straccato. Ah, tu parla di straccata? E io che ti avessi da dire, lo straccatuno è tutte le vernicche che va facendo in questa bazzocca sulla la rocca. Ma te lo dico, non mi accanto che te l'ho chiesto in terra. Per l'amor di Dio, non mi toccare che c'erano ancora tutte le morti e per te. Allora ti conviene fare la buona stessa. Beh, fare la buona, Giuseppe. Non mi guarda anche i suoi occhi da stessi. Ma ti dico che è quello che si è fatto. Senti. Dopo che sono pulita la casa, sono lavato i bagni. spurti da un'altra. Non è vero. Come se non ti conoscesse. Non è come tu dici. Senti. Dopo che sono lavato i bagni, sono riuscita la crufus.